metà del suo cammino si tirano le somme dei risultati del PSR Veneto, il piano di sviluppo rurale che tra il 2014 e il 2020 stanzia più di 1.100.000 euro per le attività di sviluppo e sostenibilità dell'agricoltura. Nella sede di Veneto Agricoltura sono stati valutati i dati di utilizzo dei fondi, ma anche le ricadute che hanno avuto in termini di crescita dell'economia e del lavoro. Altre regioni rischiano e stanno rischiando, alcune già lo stanno facendo, stanno restituendo i contributi europei a Bruxelles, invece noi li abbiamo spesi quasi tutti e su 1.169 milioni ne abbiamo già investiti 980 circa, quindi quasi la totalità, e che con soddisfazione vediamo un Veneto che investe molto in agricoltura. C'è una propensione importante delle nostre imprese agricole a investire, le nostre 65.000 imprese, e questo ci conforta in tanti dati. Sono aumentate le produttività delle aziende, sono aumentati gli occupati in Veneto nelle aziende agricole e soprattutto i giovani che si sono avvicinati a questo mondo, più di 6.500 aziende nuove gestite da giovani, quindi possiamo dire di aver fatto un ottimo lavoro. Bed and breakfast, fattorie sociali, attività di ricezione turistica, microartigianato, ma anche interventi di tutela del paesaggio come la reintroduzione di siepi, la diminuzione dell'uso di fitofarmaci in agricoltura. La nota dolente rimane il consumo di suolo e lo sfruttamento intensivo. Anche in montagna l'utilizzo dei fondi è destinato alla tutela del territorio per compensare la scomparsa di prati permanenti e pascoli. Questo, anche se dal punto di vista naturale sembrerebbe un po' un ritorno alla natura, ma non è proprio così, significa poi anche una banalizzazione del paesaggio e una perdita della biodiversità, cioè della diversità delle specie faunistiche, anche floristiche, che sono proprio legate alla presenza di questa attività agricola nei territori. E infatti il PSR interviene per cercare di sostenere il reddito degli agricoltori in queste aree, che sicuramente è penalizzato da maggiori difficoltà. La montagna e le zone rurali intermedie della provincia di Rovigo hanno infatti concentrato più della metà degli interventi. Il 40% delle risorse del PSR va in montagna, il 35% degli operatori beneficiari agricoli viene dalla montagna. Gli interventi in montagna riguardano ampiamente interventi di natura ambientale, indennità compensative, interventi su prati e pascoli, ma anche importanti interventi di rivitalizzazione delle aziende agricole, di ammodernamento delle aziende agricole. Anche in questa programmazione la Regione dà fiducia ai GAL, selezionato 9 GAL che stanno lavorando anche con delle innovazioni rispetto al passato. La principale è quella dei progetti chiave, cioè dei progetti integrati su argomenti e obiettivi di sviluppo territoriale. Il principale obiettivo di sviluppo dei GAL Veneti è il turismo sostenibile. Il programma di sviluppo rurale ha operato anche nella salvaguardia della biodiversità, nel risparmio irriguo, con azioni di miglioramento dell'aria e la riduzione di emissioni di gas serra. Un altro dato importante riguarda la competitività delle imprese. Agli investimenti sono infatti corrisposti l'aumento della produttività e anche della redditività del lavoro. Le imprese riescano ad aumentare da una parte quella che viene definita produzione lorda vendibile, cioè quanto vale la produzione che loro riescono a mettere poi sul mercato, quindi migliorando l'approvvigionamento, la disponibilità di alimenti per il territorio fondamentalmente. Dall'altra parte gli investimenti hanno consentito di ridurre i costi di produzione. Questo chiaramente porta a un miglioramento generale delle performance. Le note dolenti vengono invece dalla programmazione agricola europea per la PAC del 2027, che riduce un po' i fondi a tutti, compreso il Veneto. Guarda, c'è una grande discussione adesso a Bruxelles, è stato appena nominato un commissario che è un polacco, e quindi questo già ci preoccupa, perché poi uno dei temi è la convergenza esterna, che magari per i non addetti e i non tecnici significa che anche i paesi dell'est adesso vogliono la loro parte ed essere equiparati ai contributi che ricevevano gli stati fondatori. Noi, essendo uno stato fondatore, stato che comunque contribuisce con più di 18 miliardi all'anno per quanto riguarda la Commissione europea, a vedere una riduzione del 15% dei fondi in agricoltura diventa veramente difficile gestire questi tipi di investimenti nei prossimi anni. Quindi chiediamo, e ho chiesto al governo e al ministro nell'ultimo incontro insieme ai colleghi assessori di tutte le regioni, che si faccia carico affinché il budget sia riconosciuto e quello che aspetta l'Italia, che aspetta soprattutto a noi veneti, sia dato.